Grazie a Toro Argento, in questa serata continuiamo le esibizioni del momento di Bella Montagna di Dio. Grazie a Toro Argento, in questa serata continuiamo le esibizioni del momento di Bella Montagna di Dio. Grazie a Toro Argento, in questa serata continuiamo le esibizioni del momento di Dio. Grazie a Toro Argento, in questa serata continuiamo le esibizioni del momento di Dio. Grazie a Toro Argento, in questa serata continuiamo le esibizioni del momento di Dio. Grazie a Toro Argento, in questa serata continuiamo le esibizioni del momento di Dio. Grazie a Toro Argento, in questa serata continuiamo le esibizioni del momento di Dio. Grazie a Toro Argento, in questa serata continuiamo le esibizioni del momento di Dio. Grazie a tutti.